L'istinto sessuale, nella sua naturale ragione, che mi preme ripeterlo, è spiritualmente quella di suscitare l'amore verso gli altri, non è niente di sporco e vergognoso, più di quanto non lo sia una madre che sorregge il proprio figlio per insegnargli a camminare. Non solo, ma chi ama per raggiunta capacità di amare al di là della evocazione operata dal richiamo del sesso, cioè di un amore vero, può benissimo, per risonanza, avvertire anche un moto di natura sessuale verso le persone amate. Ciò non è affatto condannabile, è semplicemente la naturale reazione del corpo ad un impulso di amore che sgorga dalla parte più vera dell'essere. Naturalmente, facendo queste affermazioni, non prendo in considerazione tutte quelle implicazioni sociali in forza delle quali la manifestazione di un amore non canonico potrebbe scandalizzare l'amato. Intendo dire che chi veramente è evoluto ed amando altri sentisse per essi un impulso sessuale condannabile dalle regole sociali, certamente per non scandalizzare gli amati, serberebbe nel segreto del suo cuore il suo trasporto d'amorosi sensi. In ogni altro caso, simili problemi debbono sempre essere risolti dalla coscienza individuale, tenendo tuttavia presente che è la legge che è fatta per l'uomo e non viceversa. Un altro artificio della natura per suscitare l'amore agli altri è la maternità. Anche questo mezzo, per insegnare ad amare, trova le sue prime applicazioni nel regno animale. Certamente avrete osservato l'affetto espresso dagli animali nei confronti della prole per tutto il periodo di sviluppo di essa. È quel vestito che la natura pone addosso all'essere affinché ami qualcuno che non sia lui stesso. E l'essere ama, almeno finché indossa quel vestito. È il caso degli animali che dimostrano attaccamento d'amore per i propri figli, talvolta maggiore di quello dimostrato dagli uomini. Però, appena la natura toglie quello stimolo, l'amore ripiega su se stesso ed i genitori non conoscono più i già amati figli. Nell'uomo, invece, l'amore per i figli resta anche quando essi sono ormai adulti. L'amore che la natura innesca rimane oltre l'innesco, rimane più che l'amore per i figli la capacità di amare.